Salve, mi chiamo Antonio Luce e mi occupo nel tempo libero di portare avanti un progetto nato nel lontano novembre 2011. La nostra è un'associazione di promozione sociale e ha lo scopo di realizzare idee migliorative per la qualità dell'ambiente, la cultura, la qualità di vita e in particolare al mantenimento della memoria, degli usi e costumi del secolo scorso. Il nome, scrivevo, è un chiaro riferimento alla nostra passione per la scrittura ed in particolare le macchine per scrivere. Seguiteci sui vari social e in particolare sul nostro blog scrivevo.blogspot.com.